Mi ricordo che c'è questa cosa? E' un spagliamira No, non penso No, vabbè Vogliamo fare per fare Anzi, i bambini si fanno ad allenare, quelli cercano l'ora Eh sì Mi passare a fianco, Dio, non si è Eh, fammi ce l'ho fatta Anche quattro Si scende Non ti ne mette, non ti tracca No, no, anche quattro, anche cento Anche quattro Mi ha aggiunto Quattro Si mi risposta Ci trovano? Sì, ma ne ho fatto di quattro Hai due, due Sì, ma ne ho fatto di quattro Sì, ma ne ho fatto di quattro Sì, ma ne ho fatto di quattro